anche il benvenuto a tutti quanti ci guardano sul social. Benvenuti alla Chiesa Un Nuovo Giorno, a questa grande famiglia. Allora, iniziamo per il titolo, che vabbè, adesso non si vede qui. Di solito io inizio a raccontare il perché del titolo. C'era una volta, si chiama questo messaggio. Favola che se rispetta o favola degna di essere letta deve iniziare con questa frase. C'era una volta, no? Allora voi vi state chiedendo come mai questo titolo, perché qui non parliamo delle favole, vero? Qui parliamo della verità, dell'unica verità, che è la parola del Signore. Ma in questo tempo stiamo vedendo con le ragazze una serie su Disney che si chiama così, C'era una volta. E io sempre che guardo un film, una serie, sempre, non lo so perché faccio questo esercizio, di pensare cosa succederebbe se questi personaggi fossero cristiani. Se nella storia c'entra che c'è Dio, no? E faccio anche la comparazione con la nostra vita, la vita di un cristiano chiunque, diciamo, no? Questa storia racconta che tutti i personaggi delle favole sono stati presi della stregoneria della regina malvagia e sono tutti venuti al nostro mondo, no? Ma in questo mondo la regina prende in adozione un bambino, lo cresce come suo figlio e lei lo ama così tanto che tutta quella malvagità che c'era nel suo cuore inizia a diventare bontà. Si rende conto che nel suo cuore c'era qualcosa di buono, che lo scopre con l'amore a questo bambino, ok? Ma succede che tutte le altre persone continuano a vederla come la regina malvagia, come la strega, no? E ogni volta che succede qualcosa di brutta alle persone, nel popolo, nel paese, tutti guardano chi? A lei. È stata lei. Sempre la colpa ricade su di lei, no? Mio nonno diceva una frase, lui diceva fate la reputazione e dopo vai a dormire. L'ho fatta un po' per farla in italiano. Vuol dire che se noi ci facciamo una reputazione possiamo andare a dormire perché tutti sapranno quello che faremo, no? Abbiamo una reputazione, andiamo a dormire e tutti già sanno quel che faremo. E mi dispiace un po' questo. Ovviamente è una serie, lo so, non sono così, non è che sono per ricovero già, no, ancora un po' fuori posso stare. E questa è una fizione, ma mi rattrista quando succede nella vita. Quando una persona che forse ha fatto tante cose brutte nella sua vita, conosce il Signore, oppure torna dal Signore, si pente di quel che ha fatto e vuole fare tutto diverso, ma purtroppo le persone che ha intorno continuano a segnalare, a sparlare, a pensare che mai cambierà. Quindi questa persona deve battagliare contro la propria natura, perché contro le abitudini, perché se io sempre reagisco di una maniera e un giorno voglio farlo diverso, devo battagliare contro me stessa e deve battagliare anche contro i pregiudizi di tutti quanti ha intorno. E quello mi fa riflettere. Vi confesso che questa cosa mi rattrista quando la vedo, perché lì è come una illustrazione di vederla in una serie, però mi è successo di vederlo nella vita. Quindi può succedere che quelle persone si allontanano ancora dal Signore, perché la frustrazione può diventare un gigante per la persona. Dire, vabbè,
Se tutti pensano che non posso cambiare, allora per cosa faccio lo sforzo? Avere fede nelle cose negative è possibile. Quando stiamo pensando che tutto andrà male, lo possiamo pure provocare. Non appena temo un male, esso mi colpisce e quel che mi spaventa mi piomba addosso, dice Giobbe 3,25. Non me lo sono inventata, vero? A volte le persone hanno bisogno di qualcuno che possa credere in loro. Sapete cosa ho imparato in questi anni? Che Dio crede in noi. Dio sa che con il suo spirito noi ce la possiamo fare benissimo. Allora, cosa facciamo noi? Siamo team Dio o siamo team Satana? Perché il nemico sempre ci sta parlando. Tu non ce la farai mai. Questo non è per te. Tu devi tornare alla vecchia vita e così via. Tutto il giorno il nemico ci parla. Pensate quante persone riescono a resistere tutte queste cose e quante persone mollano tutto. Quando la parola parla di sopportarci, parla anche di questo, di poter supportare, aiutare all'altro a sostenere la propria vita. Nessuno vuole prendere brutte decisioni, diciamo, nel senso, quando prendiamo brutte decisioni non è che ci stiamo buttando di testa alla brutta decisione. Qualcosa pensiamo che c'è di buono dentro di quella brutta decisione. Tutte le vie dell'uomo gli sembrano rette, ma il Signore pesa i cuori, dice Proverbi 21,2. Ai nostri occhi forse quella decisione bruttissima è retta. Vado bene, questo. Io penso che questo è perché? Perché ho la migliore intenzione. L'ho detto tante volte nelle prediche. Di buoni intenzionati è pieno l'inferno. Perché possiamo avere le migliori intenzioni e prendere decisioni brutte. Ma quando per volontà divina ci incrociamo con qualcuno che sta male perché ha preso brutte decisioni nella sua vita, non possiamo pensare, vabbè, se lo merita. Non cambierà mai, basta. È così da sempre. Perché penso che Dio vuole che i suoi figli possano coinvolgersi, mettere la mano sull'arato, come diciamo sempre, e coinvolgersi, scusate, nella vita delle persone. Non è solo Dio ti benedica e vai. A volte dobbiamo metterci a lavorare con la persona, stare per la persona. Non possiamo immaginare quanto profondamente possa incidere nella vita di una persona che sta provando con tutte le sue forze a cambiare, sentire le parole sempre uguali tu. Meno male che volevi cambiare, meno male che vai in chiesa adesso, vero? Sei sempre lo stesso, la stessa. Sono parole che possono ferire più di un coltello. Possono distruggere tutto il lavoro che una persona viene facendo verso il pentimento, verso un cambio profondo. È vero che anche quando qualcuno ci fa del male una volta e ancora, e ancora, e ancora, è difficile dire no, adesso cambierà, questa è la volta buona. È difficile. Perché? Perché questa persona mi ha fatto del male tante volte. È vero, è difficile, ma dobbiamo capire, perché noi siamo figli di Dio, dobbiamo capire che se Gesù sarebbe pensato così, non sarebbe andato in croce. Meno male che Gesù non la pensava così. C'è una persona molto importante nella Bibbia che ha dovuto vivere una situazione del genere. Ha avuto bisogno di qualcuno
che credesse in lui, che lo prendesse per mano e lo aiutasse a uscire dalla cattiva reputazione che aveva raccolto per anni. Accompagnatemi a Atti, capitolo 7, Atti capitolo 7, per capire un po' il contesto di ciò che leggeremo. Vediamo una chiesa che è una neochiesa, è una chiesa troppo nuova e cominciano a avere dei problemi. Perché? Perché i discepoli stavano predicando la parola e non potevano servire le persone. Quindi nel capitolo 6 decidono di scegliere uomini fedeli, pieni dello Spirito Santo, che potessero servire le persone, no? Uno di questi uomini era Stefano. Stefano è durato poco, almeno non sappiamo quanto tempo, però 2 capitoli, almeno per noi. Perché? Perché lo hanno preso e dopo dare una classe magistrale di teologia pratica in tutto il capitolo 7, che io vi invito a leggerlo perché è molto ma molto interessante, e lui è stato condannato a morte. È quello che leggeremo adesso in Atti 7:58. Dice, e cacciandolo fuori dalla città, sta parlando di Stefano, lo lapidarono. I testimoni deposero i loro mantelli ai piedi di un giovane chiamato Saulo. E per caso non è stato chiaro? Leggiamo Atti 8, dall'1 al 3, che dice, e Saulo approvava la sua uccisione. Vi fu in quel tempo una grande persecuzione contro la Chiesa che era in Gerusalemme. Tutti furono dispersi per le regioni della Giudea, della Samaria, salvo gli apostoli. Il 2, uomini pii seppellirono Stefano e fecero un gran cordoglio per lui. Il 3, Saulo intanto devastava la chiesa, entrando di casa in casa e trascinando via uomini e donne, li metteva in prigione. Saulo non era quello che metteva in ordine i mantelli, perché forse pensavamo, ok, le hanno messo ai suoi piedi i mantelli perché lui era... No. Nell'8.1 dice che lui approvava la lapidazione di Stefano, perché per lui Saulo devastava la chiesa perché entrava nelle case, trascinava, dice, uomini, donne, no? Se pensate che la strega della favola era cattiva, Saulo, un gioiello, no? Ma lui era convinto che stava servendo Dio. Per lui i cristiani erano la peste dell'epoca e doveva estinguere. Quindi faceva il necessario, li uccideva tutti, li trascinava in carcere. Tuttavia, la prima cosa che io vedo qui è che i cristiani, quando sono stati dispersi, dice che per causa della persecuzione dovevano scappare. Quando scappavano, cosa facevano? Predicavano. Questo non sarebbe successo se tutti loro restavano in Gerusalemme. Quindi, anche se quegli spostamenti erano a causa della persecuzione, la parola era predicata. Dove? In Gerusalemme? Sì, ma anche in Giudea, in Samaria. Cosa aveva detto il Signore in Atti 1:8, se non mi sbaglio? Quello. Quindi, quando diciamo tutte le cose ubbidiscono al piano perfetto del Signore, possiamo vedere qui anche un esempio. No? Anche la persecuzione serviva il Signore perché tante persone erano salve grazie a queste predicazioni. Vabbè, non era il scenario migliore, diciamo, nessuno vuole quello, però succedeva e il Signore pure lo usava. Dopo vediamo nel capitolo 9 che il titolo dice la conversione di Saulo. E uno dice, ma
Chi è stato il coraggioso che le ha predicato a questo? L'unico a cui lui ascolterebbe, no? Lo stesso Signore. Vediamo Atti capitolo 9, versetti 1 e 2. Saulo, sempre ispirante minacce e straghi contro i discepoli del Signore, si presentò al suo sommo sacerdote e gli chiese delle lettere per le sinagoghe di Damasco affinché, se avesse trovato dei seguaci dalla via, uomini e donne, li potesse condurre legati a Gerusalemme. Sembra che ce l'aveva con i cristiani, vero? Un po'. Questi due versetti ci dicono tanto sul nostro amico Saulo. È incredibile l'odio viscerale che aveva contro i cristiani. Respirava odio, dice la Bibbia. No? Tanto come per chiedere autorizzazione per andare a altre città a prendere i cristiani. Lui chiede il permesso di andare a Damasco a prendere, a cercare più cristiani. Ma ha trovato al primo cristiano, al Signore stesso, l'unico che non aveva paura di lui. Noi dobbiamo ricordare che anche la persona più cattiva al mondo, il Signore non ha paura di lui o di lei. Non sono io, Stefano, la più cattiva. Il Signore non ha paura di nessuno. Continua dicendo il versetto 3, Atti 9, e durante il viaggio, mentre si avvicinava a Damasco, avvenne che d'improvviso sfolgorò intorno a lui una luce dal cielo e, caduto in terra, udì una voce che gli diceva: Saulo, Saulo, perché mi perseguiti? E gli domandò: chi sei, Signore? E il Signore: io sono Gesù, che tu perseguiti. Ti è duro recalcitrare, contro il pugnolo. Egli, tutto tremante e spaventato, disse: Signore, che vuoi che io faccia? Il Signore gli disse: alzati, entra nella città e ti sarà detto ciò che devi fare. A quanti di noi, parole in più, parole in meno, il Signore ha dovuto confrontare? Sabrina, cosa stai facendo? Dove sei? Dove vai? Quando torni? Tutti abbiamo avuto quel momento, che eravamo lontanissimi dal Signore e il Signore ci ha detto: dove vai? Cosa fai? No? Tante volte quando leggiamo la parola dobbiamo metterci nei panni delle persone ed essere più obiettivi, perché tante volte siamo più simili di quanto pensiamo, di quanto crediamo. Saulo era un peccatore come noi, solo che per noi è più facile dire: vabbè, però lui uccideva cristiani, io più di una bugia, è lo stesso, è peccato. E il peccato per il Signore è un'offesa al Signore. Sia Gesù è morto per la bugia e per, come si dice, uccidere. Quindi Gesù l'ha incrociato, le ha messo a posto le idee, forse con la caduta, il colpo in testa, non lo sappiamo, non lo dice la Bibbia. Però a volte noi abbiamo bisogno che il Signore ci faccia cadere, perché io sono sicura che il Signore ci aveva provato a parlare con Saulo prima, perché se ricordiamo un attimo, lui era presente quando Stefano ha fatto la sua difesa e aveva predicato tutto l'Antico Testamento, lo possiamo vedere nel capitolo 7. Lui era presente, ma non aveva ascoltato. Noi possiamo venire tutte le domeniche qui, ma con la testa da un'altra parte e non sentire quello che Dio ci vuole parlare. Quindi in settimana a volte serve che Gesù ci faccia cadere per avere la nostra attenzione. Siamo noi che scegliamo se vogliamo
per le buone maniere o per le cattive maniere? Saulo aveva scelto le cattive maniere, ha dovuto cadere per terra per fare attenzione a quello che Gesù le voleva dire. Dopo dice che si è alzato e siccome non poteva vedere, quella luce l'aveva lasciato cieco, l'hanno dovuto portare fino a Damasco e lì è rimasto 3 giorni senza vedere, senza mangiare, senza bere. Sembra che è stato forte, non è stato un ciao come stai, quando incrociamo qualcuno che conosciamo, no? Ciao come stai, tutto bene? No, è stato forte quell'incontro. Guardiamo insieme come continua, del versetto 10, sempre Atti 9, dice dal 10 al 14. Or a Damasco c'era un discepolo di nome Anania e il Signore gli disse in visione, Anania. E gli rispose, eccomi Signore. E il Signore a lui, alzati, va nella strada chiamata diritta e cerca in casa di Giuda uno di Tarso chiamato Saulo, poiché ecco egli è in preghiera. E ha visto in visione un uomo chiamato Anania entrare e imporgli le mani perché recuperi la vista. Ma Anania rispose, aspetta, Signore. Ho sentito dire da molti di questo uomo quanto male aveva fatto ai tuoi santi, ha avuto autorità dai capi, dai sacerdoti per incatenare tutti coloro che invocano il tuo nome. Certo, Anania dice, ma Signore, stai bene? Cosa mi stai chiedendo? Io so chi è questo tizio, non è un angioletto, Era più un lupo cattivo. Gli dice al Signore, guarda che non è poco andare da Lui. Ma guardate la risposta del Signore nel versetto 15. Ma il Signore gli disse, va, perché Egli è uno strumento che ho scelto per portare il mio nome davanti ai popoli, ai re e ai figli di Israele. 16. Perché io gli mostrerò quanto debba soffrire per il mio nome. Sempre che Dio ci invia a parlare con qualcuno, è perché ha un piano per noi e per l'altro. Anania poteva dire no, Signore, no, va tutto bene, mandami a fare altro, questo no, io non vengo. No. E forse il Signore mandava un altro. Ma cosa sarebbe di Anania? Nessuno avrà letto mai di lui. Lui è qui perché ha detto sì, sì Signore, ok, vengo. Anche se la sua vita era in pericolo. Ricordate quello che aveva detto Gesù. Chi vuole salvare la propria vita la perde, ma chi la perde per causa mia, no? La salva. Quindi secondo me quelle parole aveva in mente Anania quando ha detto ok, va bene Signore. Ovvio, prima le ha detto Signore, sei sicuro quello che mi stai dicendo? Sì, ok, va bene, vengo. 17. Allora Anania andò, entrò in quella casa, gli impose le mani e disse, fratello Saulo, il Signore, quel Gesù che ti è apparso sulla strada per la quale venivi, mi ha mandato perché tu riacquisti la vista e sia riempito di Spirito Santo. In quell'istante gli caddero dagli occhi come delle squame e recuperò la vista. Poi, alzatosi, fu battezzato. E dopo aver preso cibo, gli ritornarono le forze. Rimase alcuni giorni insieme ai discepoli che erano a Damasco. E una volta pieno dello Spirito Santo, cambia, no? Rimane con i discepoli, voleva imparare, voleva cambiare tutta la sua vita, ma guardate il versetto 20. E si mise subito a predicare nelle sinagoghe che Gesù è il Figlio di Dio. Certo,
Non dice un anno dopo, una settimana, no, subito. Subito. Perché subito? Perché lui in quel momento aveva iniziato a sperimentare lo Spirito Santo. Non poteva rimanere zitto, perché chi sperimenta lo Spirito Santo non lo può trattenere, lo deve condividere. Non poteva stare zitto, subito voleva che tutti possano sapere la verità, le belle notizie. Ma cosa fanno le persone? Versetto 21. Tutti quelli che lo ascoltavano si meravigliavano dicendo: ma costui non è quel tale che a Gerusalemme inferiva contro quelli che invocavano questo nome ed era venuto qua con lo scopo di condurli incatenati ai capi di sacerdoti? Certo, in un certo punto è normale il dubbio, vero? Ovvio, noi non possiamo giudicare quelle persone perché abbiano un minimo dubbio. Questo qua veniva tutti a ucciderci e adesso dice no, Gesù è il figlio di Dio. Ma questo qua è fuori? O che cosa le è successo? Era successo Gesù in mezzo. Il 22 è un bel versetto perché dice: ma Saulo si fortificava sempre di più e confondeva i giudei residenti a Damasco, dimostrando che Gesù è il Cristo. Saulo si fortificava in Cristo. Lui si fortificava nello Spirito Santo che aveva ricevuto. Non gli importava i dubbi delle persone, lui continuava a predicare. E fino a lì possiamo anche giustificare un po' alle persone che lo ascoltavano, perché, come dicevo, se una persona che prima ci mette un coltello per dirci devi negare Gesù, dopo viene e mi dice no, ma Gesù è la via, la verità, la vita, e noi diciamo, ma questo, uno ha un dubbio normale o solo io? Ah, ok, tutti? Sì, ok. Ma il problema è stato qui, versetto 23. Parecchi giorni dopo i giudei deliberarono di ucciderlo. E questo non va bene. Questo non va bene perché non è l'atteggiamento di un cristiano. Vero? I dubbi, vabbè, pregate, il Signore ti toglierà i dubbi, però cercare di uccidere una persona è diverso. Dice 24, ma Saulo venne a conoscenza del loro complotto. Essi facevano persino la guardia alle porte giorno e notte per ucciderlo. Ma i discepoli lo presero di notte e lo calarono dalle mura dentro di una cesta. Come si sarà sentito Saulo quando ha saputo che volevano ucciderlo? Come ci possiamo sentire noi se veniamo giudicati dal nostro passato? E come si sente un altro se io lo giudico per il suo passato? E non finisce lì. Guardate cosa succede quando arriva a Gerusalemme. Quando fu giunto a Gerusalemme, tentava di unirsi ai discepoli, ma tutti avevano paura di lui, non credendo che fosse un discepolo. Non vi dà un po' di tristezza? Una persona che aveva appena conosciuto il Signore viene messa da parte, viene giudicata per il suo passato. Come fa una persona a mantenersi aggrappata al Signore in queste condizioni? Tante persone possono dire, vabbè, se tutti pensano che non è possibile, basta. Mollo tutto qui, torno alla mia vecchia vita che era più facile alla fine, perché lui aveva il rispetto di tutti i maestri e tutti i farisei, lui era molto rispettato. E qui realmente possiamo vedere una persona che sperimentava lo Spirito Santo e si fortificava, altrimenti sarebbe impossibile che lui sarebbe rimasto nelle vie del Signore. Ma il Signore
ha provveduto qualcuno, perché se no sarebbe stato un miracolo che a volte non tutti possiamo tenere, diciamo, no tenere nel senso, se no che non tutti riusciamo a stare da soli con il Signore. Il Signore ci ha creato per vivere in comunità, perciò siamo una chiesa. Se no ognuno sarebbe a casa con il Signore da solo, leggendo la parola, basta. Abbiamo bisogno della comunità, abbiamo bisogno di supportarci uni agli altri. Questo è quello che facciamo ogni domenica, ogni studio biblico, no? Dice il versetto 27, questa storia per me è stata molto toccante dal momento che l'ho conosciuta. Dice, allora Barnaba lo prese con sé, lo condusse dagli apostoli e raccontò loro come durante il viaggio aveva visto il Signore, che gli aveva parlato e come a Damasco aveva predicato con coraggio nel nome di Gesù. Da allora Saulo andava e veniva con loro in Gerusalemme e predicava con franchezza nel nome del Signore. Una persona che ha creduto nell'opera di Dio nel suo cuore, non tanto nella persona, perché a volte confondiamo quello, a volte diciamo ma però la persona, no, noi non possiamo sottovalutare il lavoro del Signore nel cuore di quella persona. Lo Spirito Santo può stare lavorando nella persona. Barnaba lo ha preso per mano come un bambino, lo ha portato dai discepoli, ha dato la faccia, non so se si dice in italiano, però in Argentina sarebbe dio la cara, ha dato la faccia per lui, ha parlato per lui e penso che questo è stato un tesoro per Saulo, una persona che ha creduto in lui, quello lo sosteneva, lo appoggiava, no? E possiamo dire che oggi per oggi abbiamo tante lettere nel Nuovo Testamento grazie a Barnaba. È perché Barnaba non è una persona che viene molto nominata o molto parlata, però lui, se non fosse stato per lui, Saulo sarebbe rimasto Tarso e forse non sarebbe mai uscito, no? Noi non sappiamo mai cos'è che Dio vuole fare con la nostra vita e anche con la vita degli altri. Non possiamo sottovalutare nessuno. Sapete che dopo, non l'ho scritto perché non la volevo fare così lunga, però dopo è successo che Barnaba e Saulo escono in un viaggio missionario e portano con sé a Marco, no questo, altro. Marco a metà del viaggio è tornato indietro, non sappiamo il perché la Bibbia non lo dice, e Saulo non gli è piaciuta questa cosa e quando dovevano uscire al secondo viaggio, Barnaba dice portiamo ancora Marco. Saulo dice no, perché questo ci ha lasciato, no? E lì c'è un problema fra loro, fra Barnaba e Saulo, e decidono di andare, ognuno, Saulo prende Apollo, va a un viaggio, e Barnaba prende a Marco e va da un'altra parte. Ma dopo possiamo vedere per le lettere quello che dice Saulo, dopo questo si è sistemato, diciamo, sicuramente lo hanno parlato, qualcosa il Signore ha fatto, perché Saulo dopo dice mandami Marco che mi è utile per il ministero. Eppure vediamo il Vangelo di Marco. Quindi per seconda volta possiamo vedere la importanza del ministero di Barnaba, che era darle un'opportunità o una seconda opportunità alle persone. Quindi io penso che anche la strega malvagia ha una possibilità se Gesù si mette nella sua vita. Con Gesù in mezzo tutto è possibile. Per noi è impossibile, lo ha detto pure Gesù, ma per Lui tutto è possibile. Quindi, se noi abbiamo avuto una possibilità di conoscere il Vangelo, abbiamo avuto la possibilità di avere una speranza,
non possiamo pensare che l'altro non ce l'ha. Gli altri hanno la stessa possibilità che abbiamo avuto noi. Quindi proviamo a ricordare questo. Dobbiamo essere più come Barnaba. Quando vediamo una persona dentro della Chiesa o anche fuori della Chiesa, non possiamo giudicare per il passato né per il presente. Dobbiamo capire che se Gesù entra in quella vita può essere tutto diverso. Non ci stanchiamo di pregare per le persone, però anche di coinvolgerci nella vita delle persone. Noi dobbiamo riflettere il Signore, dobbiamo riflettere la verità del Signore. Noi dobbiamo essere quella luce nella vita delle persone. Amen?